Il vero appassionato, ecco che ci siamo, ce ne andiamo. Orto Capi, Romana di Roma, non me lo ricordo, poco prima dell'ingresso addirittura, in vantaggio Sicco, davanti a Pippi Rota, non me lo ricordo, e Orto Capi, i cavalli entrano addirittura, con Sicco in leggero vantaggio a centropista, davanti a, non me lo ricordo, più all'esterno, Unstoppable, con più allarga ancora Sparkly Benni, seguono Blue Aireca allo steccato opposto e Flurry, e in leggero vantaggio, non me lo ricordo, attaccato a centropista da Blue Aireca, seguono Sciussi e Unstoppable, conduce, non me lo ricordo, davanti a Blue Aireca, Sciussi e Unstoppable. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.